Ecco l'aquilone che sfog... Ecco che sfoggiando l'aquilone cercando di farlo... Eh! Ha preso volo! Ah! Grande! Pazzi questi, compa! Porca miseria! Che puzza dai tuoi tempi! No! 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 Attenzione! Oh, grande! Bravo! Speriamo non si impiglia nel palo della luce! Che spettacolo! No! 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 Ok! Bellissimo! Ahia! Quello voglio vedere per ora! Quello voglio vedere! Quello voglio vedere! E' abbastanza poco grande! No! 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 si è scherzato mutatore in grazio si ascolta mai attento guarda che si stacca si poi qua si è castrato vabbè è proprio figa